Chi vince? Vince oggi il campionato in Napoli? Il Napoli oggi vince, festeggiamo tutti a Napoli Sei napoletano? Lecce se sono E quindi ti fai in Napoli? Lecce Non ti fai in Lecce, non ti fai in Napoli Non Napoli, Lecce, però simpatizzo Napoli Tu pensi che vince il Napoli oggi il campionato? Sì, sì Rassomiglio Maradona o non rassomiglio? Tu assomiglio Maradona Quanto? Molto o poco? Un pochettino, ma moltissimo Madonna dai, mai veduto Ma che emozione, o che passione Al maradona, quando esce nel suo squadrone Mi spalto cuore, fammi l'allora Ti sono tifosi, e tu hai messo in croce Ti ho giurato, amore eterno e fedeltà Fino a morte, forza Napoli sarà Sti bandieri azzurrati, ho conosciuto Suoi pensieri, tutta gente che ci spero Ho perso il posto Chi se ne votte La Bolivia era una forza, va al campan Fin di un momento La Bolivia e un pochettino, la Bolivia è una forza, va al campan Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.